e il duo Paso Doble 21, formato da Alberto Cicaiban e Michele Pucci, due persone assolutamente rare e uniche nel quadro e nel mondo odierno. Questo signore e oltretutto, essendo non solo un grande musicista, ma un musicista brasiliano, lui terrà qui prossimamente una conferenza molto ricca, molto importante sui bandoleros, sui banditi brasiliani che hanno, come dire, tenuto banco, e ne abbiamo qualche piccolo esempio anche nel museo, hanno tenuto banco per decenni in Brasile, in mezzo alla povera gente del nord-est. Oltre a essere un grande chitarrista, è il presidente di Vivi Ben si può, e anche lui si prodiga a creare un tessuto sociale che sia capace di reagire, di rispondere a tutte le sopraffazioni che negli ultimi tempi, a partire dal 2020, hanno modificato drasticamente il nostro vivere. Le nostre idee dal punto di vista umano, politico, puntano in quella direzione. La direzione del sud, quella è la nostra bussola. Vuelvo a vos con mi deseo, con mi temor. Llego al sur como un destino del corazón. Soy del sur, como los aires del bandoneón. Sueno el sur, inmensa luna, cielo al revés. Busco al sur el tiempo abierto y su después. Buena gente, su dignidad. Siento el sur como tu cuerpo en la intimidad.